Se ne va Casti Casti, seguito da Mandragola, Casti Casti, se ne va, la mette in mezzo, Suso, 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 nooo, nooo Le ultime parole, i 33, le ultime lettere sono una R e una E, deviazione, patto di testa, gol, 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 sollei, sollei, cos'è? Ma non era gol, ma non era gol, è ripartita la Juve in contropiede, era gol, ma era dentro, ma è dentro Clamorosa, ma è dentro Clamorosa Ma non si può vivere così, ma è dentro Clamorosa, ma basta, ma basta, basta questi qui, l'ha presa dentro Buffon, Gigi perché non l'hai detto? Gigi, perché non l'hai detto? Gigi, guardami negli occhi, Gigi, perché non l'hai detto, grande campione, Gigi? Ma che roba brutta, piangi Conte, guarda l'azione, piangi Cragno, porta vuota, Ciala, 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 Piontek, porta vuota, gol, boom, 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 boom Si rialza Tiagore, si rialza Tiagore, è colpito, colpito, anche i re hanno gli attributi e quindi Suso, Suso, dentro, vai Patrick, vai Patrick, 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 mettila in mezzo Patrick Palla nostra, Suso, Suso, tira Alessio, Suso, tira, perché non tiriamo? Ma perché non tiriamo? Goal! Alessio Romagnoli, gol! Alessio Romagnoli! Alessio! Il gol del capitano ancora! Allargale le braccia, che la tua zazzera di anzio è bella come il sole, Alessio Romagnoli, capitano mio! Subisce il fallo, Monto, la porta a casa, Monto, capitano! Capitano Montolivo! Onore al capitano! Attenzione, Monto, rialzati, ti prego, Montolino mio! Palla dentro, Igna Ignazio, se l'allunga, calcio di rigore Calcio di rigore, l'esultanza di Zampano Ma no, ma no, è Zampano che mette il piede, ma no Se la porta avanti Igna e poi mette il piede avanti Zampano Parata di Ciccio! Parata di Ciccio! Parata di Ciccio! De Zampano! Zampano! De! De! Dai che sta soffrendo! Suso, bella palla! Come di testa! Goal! Voglio impattire adesso! Voglio impattire adesso! L'abbiamo sfattato, Adre! L'abbiamo sfattato, Adre! L'abbiamo sfattato, Adre! La palla più bella! Il porto che suggio Dio! Il porto che suggio Dio! La vittoria più bella! Il momento più bello! Voglio impazzire adesso! Adre! Adesso! Sono felice! Sono felice! Dai, Pirlo! Alla messa in mezzo! Colpo di testa! Calte e Dio! Calte Dio! Calte Dio! Calte Dio! L'ha segiatone sta paganti vita! Lo'ha segiatone sta paganti vita! Lo'ha segiatone sta paganti vita! Buonaventura contro Donnarumma